Ciao, io sono Gulliver. Ho viaggiato tanto, ho visitato tanti posti, ho incontrato tanta vita, ma nessuno di quei posti era vuoto come questo. Qui ci sono solo queste grigie mura, questa griglia, che mi separano dalla vita là fuori e dall'amore che mi potrebbe dare qualcuno. Ho ancora tanta voglia di continuare a viaggiare, di visitare altri posti. Se qualcuno mi sta ascoltando, mi aiutereste? Grazie. Grazie.